Qualcuno chiamò i poeti ladroni di polvere, e chi lo disse era lui stesso un poeta, l'uomo del deserto, il Candido Dalit. Nei suoi incubi aridi, di nome De Capraio, sogna giardini pensili, scendere avvolti in copricapi azzurri, sopra piste incrostate dai cingoli dei tank. Fantastica di giungere all'oasi estrema, dove anche la storia armeggiona, arresta gli ulcerosi piedi tra fusti crivellati e pozze di bitume. Caparbiamente delira di accendere un fuoco per iniziare la battitura alla mezzanotte yemale, dividendo le glume dei chicchi col setaccio errante della parola. Sopra le spalle gibbose una ciglia di luna cattura in ostaggio la stella più vicina, quasi a richiuderne il passato di luce in un'impenetrabile palpebra. To be or not to be. La povertà del raccolto rubato basterà appena a pareggiare l'amarezza di un ricordo sperso nella rotta, il rimpianto di un non convalidato ritorno. Ritorna la luce proprio là, dove il vento accumula e spiana il suo ruvido affanno. Affanno di polvere, rovello e fomite, su e giù giù e poi ancora su, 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 per il profilo di una cadente duna. La porta della felicità, quella pupilla ardente alla confluenza delle due lacrime celesti che irrigano la valle del volto Dalit e scrivono, tracciando nella polvere, un solco lento e scarno fino al prosciugamento di tutte le crudeli nostre speranze. La pupilla della felicità, quel portale del tempo sbarrato al mare di luce della gioia, da due mani migranti che affondano nel deserto Dalit, toccando come il Tigri e l'Eufrate la trafiggente arsura che incrosta le rive, le gonfia fino allo straripamento di tutte le radiose nostre illusioni. La diga della felicità, quello scudo stellare al pianto del quinto cielo che appare nei giorni d'eclissi e testimonia la mancanza di un bene che però ci affratella in un assurdo ma pur sempre comune canto ai tratti mortali e remoti della polvere che, proteggendosi allo sguardo, si nega e, negandosi, alla parola si dà. Nella grotta scavata dall'Archede l'acqua si è memorizzata a tempo, è divenuta la gorgoglifera voce, bagna la collana di conchiglie dei secoli. Eco, ricordanza d'eco, scavando un propizio passaggio alla pittura. L'acqua scolpisce il tempo, colate granitiche di licheni, e silenzio. Il fiume plasmato dalla grotta, dispiegando i mille tremori tettonici della fagliazione, rivela solo ora, con cautela di naufrago, la grotta plasmata dal fiume. Il tempo dipinge e protegge dalle glaciazioni con la polvere delle sue lunghe dita. Vanno allungandosi, da principio simili a corna di cervo, lumeggiate a carboncino. Ma sul finire delle punte si intrattengono flebili antenne di falena fino a toccare lo zenit della pittura sulla volta ligera della caverna. Nella grotta
solcata dall'Ardeche, scorrono gli equinozi dei ghiacciai e dell'arte rupestre. Quel che c'è rimasto in donazione, la polvere, a onore e gloria della nostra vantata superiorità, o ignorata sconfitta. Infasto solitario e povero dell'imperizia visionaria, in pittura sempre magico, ogni qualvolta ciò accada, lì la scou ricompare e chiede un lascia passare. Così imperito, così magico, così fragile, così polvere. La polvere ai solchi della paura nelle crepe della rupe, un fitto labirinto di rughe millenarie, ogni segno un sussulto, nessuna falsificazione. Come queste unghiate di dolore, inferte al ventre della roccia da un orso delirante. Il dolore che si scava, una piccola grotta a colpi di artigli nella caverna del dolore. Andavano a morire laggiù i più disperati leoni, i puma, i lupi, tutti alla ricerca di un trasognato rifugio. C'era posto per tutte le amplificazioni possibili della sofferenza e della gioia in quel ventre dei sogni promiscuo e celestiale. Non c'era distinzione di classe tra il posto riservato al fuoco dell'arte e l'angolo ingolfato dalla carcassa di una renna divorata nella buia fossa dei leoni. Su queste pareti che non sanno sorridere perché schiacciate dal buio e dal silenzio della solitudine, vi ha dipinto però lo stanziale e divertito ruminio verde tundra del bisonte che ci accompagnò col suo lento moto rotatorio dei molari nel trafficato strasecolare dei millenni, contrappuntando la pausa tra un fitto andirivieni di mini glaciazioni e altri sommovimenti tettonici. Con un semplice levar del capo dalla pagina rifiorita della terra, quasi ad annusare nell'aria il sublime tepore del risveglio, quasi a solleticare in quella posa la mano del pittore a por termine in breve il suo epitaffio, senza più indugi. Troppo lento lo scorrere del carboncino sulle dune parietali, e ancora troppo lontana la fase d'impellicciamento dell'orso. Presto arriverà la neve col sublime minio protettore che mai sopravverrà. Un'istantanea ante litteram, là, fermo, non ti muovere. E lui non si mosse per millenni, colto e pietrificato con quel muso distorto nell'attimo del biascico sagace. Si condivideva un'infanzia in peritura che solo i mattini ben riposati sanno propiziare, ignari di donare un volto inossidabile al tempo. Su quella roccia forse un pittore giunto da un remoto lontano continuerà l'ereditata meraviglia narrando il suo sgomento, ma non più con figure di bisonti e mammut, che figure comunque mai furono, bensì cose viventi, anzi, immagini custodi del vivente. Narrerà di titanici alberi abitati, irradicati in colate giallo-ocra, spolpati con forchette e lame taglienti, e lo dirà con spatole e pennelli. Aggiungerà così ferite al tempo del quinto cielo, sfumando la vista del suo triplo occhio impenitente
in un impatto grumoso con l'accecato orizzonte della volta schista. E questo basterà per lasciare emergere dalla stratificata erosione la fulminea falla che divide con tratto temporale la faglia della scrittura e la sua tumultuosa storia. Un Bailam squarciato a tratti da boati, terrifici tonfi e allietato talvolta da felici impennate e sismografiche riprese. L'ortografia dell'errore, monitorata dal lento, ma inarrestabile, incetere della roccia.